Insomma, e questa è una cosa, ma non finisce qui, non finisce qui perché questo unboxing sarà un po' lungo, ma sono sicuro che vi piace. Poi passiamo alle domande. Poi Elena, poi te la porto una. Se ci incontriamo a Lucca me le porto e te la regalo una. Oltre a questo, siccome il buon Vostag è diventato appassionato di stampa 3D come il nostro Resta, infatti credo che voi vi dobbiate assolutamente mettere in contatto. Ha fatto una serie di cosine. Zach non ci sta in chat, non mi sembra di averlo visto, però poi la vedrà questa live. Allora, incrociatore Klingon, number one. Enterprise di Picard, number two.